Bella raga, ciao a tutti del Comendone veneziano. Siamo Olimpiadi Milano e Cortina 26. Hockey su ghiaccio maschile. Italia-Francia ha fatto lo stesso, ha fatto due tornei con le stesse squadre, gli stessi abbinamenti. Così, andava così. Adesso di nuovo Italia-Francia, la rivincita. Ci vediamo i primi minuti e dopo solo l'ultimo quarto, perché stavolta passiamo e ne vediamo altri. Dai raga. L'obiettivo non è vincere, ma almeno portare a casa un face-off. Niente da fare. Inizio subito in salita. Vai De Luca. De Luca per Lumberjack. Lui è Lumberjack, signori. No. Charles Leclerc. Bravi. Facciamo fino al 10° minuto. Bravo. Dai ragazzi, un inizio sicuramente positivo rispetto... Tira! Però ci siamo, Beppe, ci siamo. Incredibile. Stiamo giocando. Siamo nell'ultimo giorno delle Olimpiadi, no, non sarà tutto in un video solo ovviamente, però siamo nell'ultima parte di queste Olimpiadi comendiane e purtroppo Stati Uniti sono molto in vantaggio. Ancora. Ma stiamo giocando noi ragazzi, eh? Occhio, mamma mia. Ok, ci vediamo per l'ultimo quarto per rendere il video troppo lungo. Raga, siamo all'ultimo quarto, perdiamo. 3-1, durissima. Face off, ovviamente vinto neanche uno. Ok, non è proprio la nostra disciplina. Qua Stati Uniti può fare addirittura un doppio oro che c'è il bonus. Speriamo nel Canada. No. Sì, per noi sembra peggio anche della prima partita con le donne, diciamo così. Dai, passa i face off. Guarda come pressano questi. Team Italy. Non ci credo, sì, ma sono che... Sarà bello, peccato. Bello, mamma mia, l'ho rischiata. No, Lumberjack. Errore di Lumberjack, il mio idolo Lumberjack. Errore! No, peccato. Devo segnare però se voglio avere una minima speranza che non vinco sti face off, perché dopo devo... Cioè, sì che ho guardato anche come fare, ma boh. Niente. Se non vinci sei un face off. No, penalità, che due coglioni però. Vai, è andata, un power play 2 minuti. Dai, un po' di culo, gol in inferiorità numerica. Attenzione, attenzione. Sì, no! Sembrava dentro. Sembrava dentro. Finito il power... No, 4 contro 4. Dai, crediamoci, non è impossibile. Però, non difendiamo. Cioè. Dai che sono più spazi adesso. Vai Morini. Morini. Tira! Tira! 9 minuti. Kostner! Niente. Peccato. Stiamo dando tutto ragazzi, ma
Diciamo che l'hockey non è proprio il nostro sport. Face off. Errore però qua. Attenzione fuori gioco, rientriamo. Sbagliamo troppo però nei passaggi, Ah, buco, è finita, se segna è finita ovviamente. No, perché ma passala, Dio! Non deve fare il doppio oro però l'America. Passala, bravo. 5 minuti però. Dai, adesso lo possiamo segnare. Non perderla. Riusciamo a segnare. Non si segna, Beppe, non si segna. Team France has got a 3-1 lead Vinto. as they have dominated for the most part in this. France is moving it along the wing. È andata, raga, a fare un gol adesso. No, basta. Finisce qua. 54 secondi, ultima chance di accorciare le distanze. Perché non tira? Ma sbaglio io qualcosa allora. Finisce qua l'avventura olimpica al primo turno anche per gli uomini. Vabbè, solite penalità. Ma dove... Finisce l'Olimpiade italiana. Almeno accorciare le distanze per l'onore. Anche sbagliato. Ecco, super fallo, finisce qua e vediamo come va a finire il medagliere. Speriamo bene. È finita nel peggiore dei modi, Allora, ok. Simulate. Ma no. Ok. Non mi interessa, grazie. Dai, Germania show. Canada, te prego, avanti. Francia, USA, figurati. Ok, allora abbiamo Canada, USA, quindi almeno un oro ce l'ha. Molto bene. Invece Francia e Repubblica Ceca, doppio bronzo. Ok, ti prego Canada, almeno no per il doppio oro. Non ci credo. Doppio oro americano, Olimpiadi, fortemente a rischio. Doppio oro USA, oro e argento Canada, Repubblica Ceca e Francia, bronzo. Ragazzi, qua con il curling a doppio misto, 7 medaglie di differenza d'oro con gli Stati Uniti. Non sarà facile perché loro hanno anche il freestyle oltretutto. Devo cominciare a vincere queste discipline qua, non è semplice, ce l'ho fatta, forse ho preso un oro qua, sicuramente una medaglia, però le dure raga, le dure, ci vediamo per le ultime bocce. Raga, siamo alla fine, le cose non stanno andando bene.
Vediamo cosa combiniamo, ma vedo l'ora. Bong. Forse... Boh, lo so. 1-0. Yes! Ce l'abbiamo fatta. Godo contro gli svizzerotti. Contro gli sviscerotti. I sviscerotti. Troppo lunga, ho sbagliato qua. Brutto errore. Non ce la metto andare meglio. 1-1 purtroppo. Quindi chi la tira più vicino, ma so cazzi. Mamma mia. Quale dura fiori. Tensione. Ai. Che cazzo. Preciso. Sarà durissimo, Attenzione. Fuori. Purtroppo. Sì. Svizzera in finale. Male. Se giochiamo il bronzo. Vediamo se riusciamo a portare a casa il primo. And. Penso di sì, spero di sì. Oh. Ah no, cazzo, non hanno un altro. L'ultimo loro, giusto che cominciato loro. Ai. Quindi lo portano a casa loro, salvo errori clamorosi della Polonia. Vale le merdate là. Attenzione! Ma no. Non ci credo, errore scandaloso della Polonia. Mamma mia che errore. Ultima stone. Non possiamo fallire. Ok. Prendiamoci almeno il bronzo. Devo stare in centro. Attenzione. Aia. Sì, dai. Buono, dai, almeno il bronzo arriva. Com'è? Francia, Svizzera, Italia. Raga, adesso iniziano le Olimpiadi fondamentali. C'è l'ultimo giorno di gare diviso in due, quindi questo è un altro video. Qua bisogna fare. Non dico 8 ore, ma almeno 6. Abbiamo il bonus. Svizzera e Austria hanno air bonus. Vai. Partenza discretamente buona. Dai. Ok. Libera maschile. Inizio non buono, niente da fare, non gira, raga. Recuperiamo qualcosa. Ok. Piccola sbavatura. Perdo ancora, Non ci credo.
sali, scendi, clamoroso. Mamma mia, eterna questa libera. Su e giù, su e giù. Dai. Attenzione, proprio non ci credo. A rischio il doppio oro. Secondo. Incredibile. Quindi solo un oro purtroppo per il bonus. Giappone e oro. Vabbè, va, lasciamo perdere. E anche argento ovviamente. E Repubblica Ceca bronzo. Altra medaglia oggi per la Rep Check. Però è pesante questo, purtroppo. È pesante sto. E dove ero più sicuro di fare il doppio oro. Beh. Super G. Attenzione però, sì, sono un pirlotto, scusate. Un attimo solo dare gli ori anche alla Svezia, alla Svizzera e all'Austria. Eccoci qua, l'Austria è leggermente avanti sulla Svizzera, ovviamente. C'era il Giappone, quindi il Giappone. Ora vediamo chi si prende tra Giappone e Repubblica Ceca. Sono sicuro che il Giappone. No, non sono così convinto, vediamo. Infatti, la Repubblica Ceca ha più medaglie, quindi l'Austria si prende argento e bronzo. Questo è buono per noi. Austria, argento e bronzo. E la Svizzera, però, il doppio. Attenzione, la Svizzera. Dai, raga. Dai, spingi. Ottima partenza. Ma siamo addirittura secondi, che bello. Neanche di parecchio. Boh. Che bello. Male. Ma io sono senza parole. 2 secondi e 26. Boh. Continuiamo a perdere. Situazione disperata. Bah. Primo! Non ci credo, l'ultimo settore forse sbagliato là. Non ci credo. Oh, finalmente una lieta novella. E it's godo. Doppio oro, dai. Russia argento. Canada bronzo. Adesso vediamo. Russia e Canada. Vediamo chi ne ha presi di più. Russia e Canada. La Russia, quindi Austria, attenzione. Austria si piglia oro e argento. E Svizzerotta, bronzo. Vai ragazzi, slalom gigante. Che recupero alla fine. 90, vai, go. Dai, Cube.
Non è finita questa Olimpiade che se gli Stati Uniti sono avanti. Partenza in realtà siamo terzi addirittura. Ahia. Beh, questo non mi fa perdere tempo, è solo un'animazione un po' del Kaiser secondo me. Passiamo su Damash, credo che penso sia reale. Cazzo, bene. Relax, come relax. Sappiamo che nell'ultimo giorno abbiamo parecchie gare favorevoli. Mi fa paura quel freestyle americano e snowboard. Mamma, riesco a risaltare la porta. Buono. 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 Passaggio monumentale. E la prima mancia è andata. Bravi. E solo in una. No, Norvegia, Francia e Canada. Ah, ok, ma come? E se speravo solo una in un bug di sistema. Dai, che sappiamo che nell'ultimo giorno c'è tanta rovina. Per l'America il freestyle, per la Norvegia sci di fondo e snowboard, sempre per l'America e per noi sci alpino e short track. Anche là possiamo fare medaglie. Quindi possiamo anche stare un po' tranquilli, non serve tirare al massimo. Non capire nello slalom, mamma mia. Impeccabili, impeccabili. Piccolo errore. Mamma mia, ho riuscito a risaltare. Mamma, qua ho rischiato di buttare via tutto. Non c'è storia però, è un gigante. Dominio assoluto. Grandissima vittoria, raga. Doppio oro. Ok. Dai che saliamo. Quel doppio oro dell'America non ci voleva con Loki, cazzo. Norvegia, argento. Francia, bronzo. Vediamo tra Norvegia e Francia. Francia. Quindi Austria godo per fortuna, dalla Francia più 3 e 2, però la Svizzerotta 3 e 2. Svizzera bene, Svizzera bene. Ok ragazzi, abbiamo lo speciale qua, sempre un Ternalotto. Ha fatto bene con le donne a Torino, vediamo qua a Vancouver. Vai, vediamo. Anche un oro, anche un secondo posto, quindi solo oro. 1, 2. 80, va bene. Non è che posso andare a uovo, Mamma mia. Vediamo. Non è vero. Ah, qua tira lì. Sì, che ho messo il livello massimo, boh.
Vabbè, ascolta, sfruttiamo, se il gioco fa questo, cazzi loro, sinceramente, Non è che posso... Non è che l'avevo saltato la porta, ma... Ancora? Ma dove? Ti penalizza di brutto, ma... Vabbè, Vancouver è così. Vediamo. Come siamo? Beh, secondi. La Svizzera c'è bene. Ok, quindi tra Norvegia e Polonia vediamo già. Tra Norvegia e Polonia. Non c'è nessuna delle due nelle top, quindi teniamo la Norvegia per l'Austria. Poi possiamo fare il secondo posto, va benissimo. Partenza da Sublime. Siamo partiti a stromba tutto. Solo che forse, non so, le porte... Sto gioco, sì, che cagata, però questa è una cagata. Teoricamente con la porta salta sei fuori, però... Visto che non possiamo sapere se anche il computer usa sta cosa, Vancouver dice questo e noi ci spariamo questo. Al secondo posto ci metto 10 firme per un oro e un argento. Perché mi sono finiti i miei bonus, Stiamo dando tutto, attenzione, ho visto una cosa che non volevo vedere, mi mette pressione. Addirittura siamo verdi adesso. Seconda manche mostruosa. Seconda manche all'Alberto Tomba. Qui se doppio oro godo. Vediamo. Doppio oro. Che solo pensa in libera ho fallito. Mamma come godo. Questi sono pesanti, Punti medaglia pesantissima. Grandi 7 ori, cazzo, siamo pari adesso. Ci voleva l'alpino, sapevo fatto bene a scegliere l'alpino, sapevo che potevo portare a casa bei risultati. Svizzera, comunque quarto oro per la Svizzera e argento, che superi il bonus. Norvegia. Attenzione che la Norvegia sta prendendo medaglie, però sta accumulando per... E ovviamente Austria, 4 e 3. Austria solo un oro da questo passaggio, bene. Molto bene. Adesso abbiamo lo short track, ragazzi. Short track maschile e femminile. Vai, short track maschile e femminile. Abbiamo la Russia, la Russia. Vediamo che lo mettiamo. Canada per l'Olanda, ovviamente. Australia. Ma mettiamo il Canada, dai. Anzi, no, la Russia che è europea. Scusate. Serve la gold medal però, Attenzione. Male. Devo svegliarci adesso, però. Ha preso la linea, purtroppo, il russo olandese. Non che facevo. Ultimo giro, cazzo, ci prova che vado all'interno! Vancouver, tutti maroni però. Ed è oro, sì! Mamma mia, l'ultimo giorno è il nostro giorno. Russia, argento. Olanda, oro e argento per il bonus. E Canada, bronzo. E godo. Forse facciamo anche 3 però, Anche 3 video, perché tanta roba abbiamo ancora, Dopo abbiamo il freestyle, poi facciamo qualcosa di... Devo lo tenere in fondo alla fine, abbiamo le... Adesso vediamo. Oh, c'è l'Olanda, perfetto. Cosa ho fatto nell'ultimo laps, Fury?
Sono i maestri olandesi. Calma, si vede che c'è l'Olanda. Non vuole dare il doppio oro all'Olanda. No, brutto questo. Bravo, questo è un interno perfetto. Bravo, come ti... No, l'olandese cosa fa? Errore dell'Olanda! Ma lui l'interno, attenzione, bruttissima cosa! No! Non ci credo. Ho sbagliato, ho perso, siamo zitti. No, c'è forse anche l'Olanda ha perso il doppio oro, infatti, incredibile. Oro spagnolo. Spagna, oro, Olanda, oro e argento. Giappone, bronzo. Buttiamo via, non prendiamo neanche una medaglia. Questo è il bello, è il brutto delle Olimpiadi, lo short track. Ma ragazzi, siamo subito nella mischia, con l'Alf Pipe. Un doppio backflip ottimo al pari dell'atterraggio. Eccolo, spettacolare 1080. Grandissimi. No! Cosa sto... No, vabbè. Ma cosa ho fatto? Ma cosa ho fatto? No, ragazzi, mi sono pigliato l'oro, nella prima manche. Non ci credo. E non c'è neanche l'America. E la Repubblica Ceca è quella che ha più medaglie, quindi... Incredibile. No, abbiamo un vantaggio siderale. L'America addirittura non c'è, pazzesco. Quindi si è presa quella con più medaglie e della Repubblica Ceca. Pazzesco, Beppe. Non serve rischiare troppo, secondo me. Rete sinistra, passa con stile al doppio backflip. Chiude un bel 900 e atterra senza alcun problema. Bravo, amore. Non ci credo. Porta a casa un doppio cork e atterra. Probabilmente è oro, ragazzi, eh? Stiamo calmi. Non ci credo. Oro italiano. No. Non ho parole. Non ho parole. Norvegia argento. Russia bronzo. Ok. Vediamoci la premiazione. No, me la merito qua. Guardalo. Gold medal. Ok, ce li facciamo ovviamente. E vediamo se c'è Team USA. Incredibile, non c'è. Vediamo che ha preso. C'è pazzesco. Chi ha preso più medaglie. Siamo sempre là. Repubblica Ceca non c'è. Dopo abbiamo Gran Bretagna. Madonna, ci sta andando lì. Stiamo zitti. Possiamo fare un altro oro. Passa al doppio backflip con una naturalezza invidiabile. Ma cosa fa? No, vabbè. Ho leggermente ripreso sto con step. Ma cos'è? Ragazzi. Che discesa fantastica. Non ho parole. Non me l'aspettavo, figlio, di riprendere così. Ci siamo noi favoriti per il medagliere, ma stiamo calmi e stiamo buoni. Parete sinistra. Possiamo anche un po' amministrare. Backflip pulito come l'atterraggio. Sta correndo dei bei rischi con trick simili, ma ne vale sicuramente la pena. Calma. Doppio rodeo e atterraggio perfetti. No! Ah, vabbè, ma sì. Atterraggio, peccato, i giudici dovranno tenerne conto. Ma sì, è un'altra gold medal. Signori. Spettacolo in casa pura. Signori, cosa abbiamo visto? Non ho parole, non so cosa dire. Qui si è raggiunto veramente un altro livello. 10 ori. Un messaggio chiarissimo a tutti gli avversari. Non ha affatto voglia di scherzare. Proprio Polonia, argento. Norvegia, bronzo. Norvegia
4 medaglie totali, ma nessun oro. Buono. Adesso andiamo a fare l'altro. Dopo l'Alf Pipe. Slopestyle. E qua forse chissà, vediamo qua. Non ci sarà l'America, sempre tra niente. L'America non c'è. Però qua la Repubblica Ceca. Quindi la Repubblica Ceca è uguale USA, per quelli che hanno preso più medaglie. Ok, vai. Un bel backflip, ma sono sicuro che i giudici vorranno vedere qualcosa di meglio. Questo qua sono un po' più scarso, però vediamo. Un backflip discreto, ma speravo in qualcosa di più. Stai buono. Sfruttiamo qua. Tocca male a te. Qua. Passa al prossimo ostacolo. Un doppio cork perfetto e a terra. Un salto discreto. Ora vediamo che trick ci regalerà. Esecuzione impeccabile con un 360 pulito. Ma che roba! Non cadere. Così si fa impazzire il pubblico Godo. con un quadruplo backflip. Incredibile, mai visto nulla di simile. Da matti! Grande, grandissimo Kuma. 260. Come siamo? No. No, good. Porca quarti siamo, cazzo. 23 che spoccio l'Irlanda, show. L'Irlanda non ha più medaglie, però no, rap checker, ok. Vabbè, andiamo. Qua l'America è seconda, quindi un oro se lo becca, attenzione. Troppo bello per essere vero. Mi aspetto ben più di un backflip. Siamo alle Olimpiadi, dopo tutto. Sta buono. Prova il rodeo e riesce ad atterrare senza problemi. Buono. No. Un grab saltissimo alla fine di un 5,40 senza alcuna sbavatura. No, ma che è Ecco. successo? Stava andando bene. Sì. Male qua, male. Io ci provo anche, ma non posso diventare un fenomeno su tutto in un minuto. E un grande doppio backflip. No, devo prenderlo questo però. Ottimo 7,20, nessun problema. Ma sono lentissimo. Riesci a salire piuttosto bene. Come sfrutterai il salto? Un cork 1260 da paura. Però poi è tutto per tutto. Buono lo stacco, vediamo che trick stiloso sceglierà. Monumentale triplo rodeo e torna a terra senza problemi. No, male. Niente di che. Non do neanche medaglia. Peccato. Vediamo. Ma ha dato tutto se stesso. Oro irlandese, E anche se non è arrivato il risultato sperato, non può rimproverarsi nulla. Comunque posso solo immaginare USA. cosa gli stia passando per la testa, ma spero capisca la grandezza di quello che stava per compiere qui in Oro Corea del Sud. e argento. Eravamo tutti con lui. Rep ceca argento. Quindi Stati Uniti si prendono l'oro, E Norvegia bronzo. Tante medaglie per la Norvegia, ma manca quella di preziosa. Ok, rientriamo. Vediamo se gli Stati Uniti sono già dentro, sono più tranquilli. Mamma mia, che Olimpiadi. Ultima gara però, già Stati Uniti ci sono, perfette, sono secondi. Se volete sapere cosa distingue un campione da tutti gli altri, tenetegli gli occhi addosso. L'importante è non il doppio, speriamo non il doppio oro, però no. Oh. Non sono molto bravo in questa specialità, Qua addirittura sbaglio tutto. Total disaster, ragazzi. Passa con stile al doppio backflip. Switch e cork 5,40. Splendido 900 e atterraggio pulito. Era benissimo. Bene, uno stacco più che discreto, ora va sfruttato. Un backflip discreto, ma speravo in qualcosa di più. Chiude lo strepitoso triplo backflip con un atterraggio perfetto. Un salto discreto. Provare questi Ora qua. vediamo che passa un triplo backflip davvero, ma davvero bello. Brava!
quadruplo. Sì, ma siamo lontanissimi. A terra. Devo fare molto di più. USA seconda, per il momento non ha la doppia medaglia, speriamo. Ok, quindi gli Stati Uniti rimangono secondi, quindi hanno un altro oro nell'argento. Dai, sono rifatti le ultime due con lo slop qua. Siamo veramente scarsi noi qua, eh. Buono lo stacco, Però vediamo meno se male riesce quelle a medaglie mettere in pesantissime che ho preso Giudici non nell'half pipe, considereranno ragazzi. l'assenza del grab. Un 360 perfetto e torna a terra. Quanto stile sul Cannon Race. Che grande doppio rodeo. Ottima dimostrazione di come si atterra dopo un perfetto 7,20. Grazie, amore, però punteggi da cioccolatai. Mi aspetto ben più di un backflip. Siamo alle Olimpiadi dopo tutto. Lentissimo qua. Salto davvero niente male, speriamo lo sfrutti bene. E sbaglio anche l'ultimo salto. Penultimo c'è. Male, malissimo. Niente. Fortuna! Credo proprio che perderà un bel po' di punti, purtroppo. Questo penultimo giorno olimpico. Per me, giornata meravigliosa, però finiamo con il bottom. Ok, possiamo vedere la classifica e mettiamoci anche la fica. La Finlandia torna all'oro, ragazzi. Finlandia oro. USA oro argento. Francia bronzo. Ci vediamo per le medagliere. A una giornata dal termine, medagliere senza senso. Italia 27 ori, USA 26. E stiamo arrivando al totale che volevo io, cioè circa la metà delle estive, che sono, scusatemi, circa 66-64. Però chiaramente dopo dipende anche dei bonus, per esempio a Los Angeles o Atlanta, quando ci sarà l'Olimpiade di Atlanta, che la proviamo anche le Olimpiadi retro. È chiaro che gli Stati Uniti hanno doppio bonus dappertutto, triplo non esiste, ragazzi, perché sennò è impossibile. E quindi gli ori magari possono anche aumentare, dopo dipende da chi gioca in casa. Infatti sarà quasi impossibile con le Olimpiadi in Norvegia o in USA per noi, sarà molto difficile. Certo che la Norvegia è un po' deluso, perché comunque l'Austria ha 4 ore in più e sembra che la Norvegia ha tutto a fondo, però ormai però la vedo improbabile. È una sfida Italia-USA quest'anno, a Pechino invece Italia-Norvegia, con l'USA molto messa male, ma qua però mancavano delle discipline, era ancora tutto un po' non come adesso bilanciato, ecco. Va bene. La Spagna fa ridere con l'oro che l'Irlanda, bellissime. E adesso il calendario è solo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 discipline. Scirifondo. Mettiamo doppio oro 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 14, 24. Sì, teoricamente con la Norvegia può ancora vincere il medagliere. Sarebbe una roba scandalosamente incredibile. Però non è ancora fuori. Adesso la Norvegia deve fare tante medaglie per cercare di arrivare almeno in top 3. Ecco, la top 3 è d'obbligo. Noi dobbiamo amministrare, gli Stati Uniti per fortuna non ha il bonus e le scirifondo non è granché. Quindi le chance di vittoria ci sono tante. Il senso totale è anche pazzesco. E vediamo. Comunque gli Stati Uniti hanno detto che vogliono diventare i maestri anche delle Olimpiadi invernali, però l'è dura. Va buon raga, sotto il comando veneziano, prossimo video, ovviamente Final Day chiudiamo poi con Scirifondo da 50 km per chiudere, come per l'estiva e la maratona, per l'invernale Scirifondo 80 km. Raga, alla prossima, ciao!